Tommi mia! Te li toglia un po' di skate, dai che lo compriamo! Dai! Sant'uomo! No vai, no! Perché dovranno un miardino! La mia compagna la porto sempre... A Milano! No, la porto ad avere Una corda normale Vieni! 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 Vieni a Milano! Te compro il Milan! Vieni! E' detto così! Bravo! Il Verona che partì con l'elettorocupremo Il Verona che mai come tenia dai con un incendio, no? Carà! Ma lui punta in alto, vuole il Milan! Contero con il punto, sì! Quasi si lavando! viele Aysize Chissede Che conasci Tommi Che conasci Già Già In Tommi 실패 Allora Io